Sì, cari ragazzi, allora vai, ti prendete la sede? Non so, davvero scelto. Buon attuale! Andai così! Come! Se state fuggito scendati, si mette il caccio? A noi... Se caglini, tu ti devo... Scusate! Forzate! Scusate! Forzate! Sei carino Ale! Sei bucio che tiro contro lui! Scusate! Quattro di voi dai! Noi facciamo un po' spizio! Un po' spizio eh Ale! Sì sì, il padre di spiore! Scusate! C'ho una pagnarola e te lo la faccio! Mi vorrei punti un po' da dentro? Scusate! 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 Faga! Ok, those scusate! Schizzate qui! Scusate! Mközi! Sorridi! Sorriditi, sorriditi! Riditi sempre! Grazie